voce dell'alfabeto della moda. Vediamo un po' oggi che voce possiamo leggere. Direi fiori. Aveva 5 anni quando un giorno, stanca di essere considerata brutta, pensò a un modo per diventare più bella. Scriveva in terza persona Elsa Schiaparelli nelle sue memorie. Sarebbe stato proprio meraviglioso avere il volto coperto di fiori come un incantevole giardino. E se fosse riuscita a farsi spuntare fiori su tutta la faccia, sarebbe stata unica al mondo. Con qualche difficoltà ottenne i semi dal giardiniere e se li piantò in gola, nelle orecchie, in bocca. Col calore del corpo, pensava, sarebbero sbocciati in fretta. Ma, ahimè, in questo mondo materiale, per poco non soffocò. Senza arrivare a questi eccessi, con cadenza regolare a ogni primavera, i fiori, stilizzati o riprodotti con botanica precisione, tornano a sbocciare su abiti e accessori. Un esempio su tutti? Christian Dior, che nel febbraio del 47 fece il suo debutto nella moda con una collezione lieve e gentile dal nome evocativo Corolle. Venivamo da un'epoca di guerra e di uniformi, avrebbe poi raccontato, con donne simili a soldati. Io le disegnai come fiori. Il trionfo non si fece attendere. All'indomani di quella prima collezione, la tenuta Carmel Snow, caporedattrice di Harper's Bazaar, gli inviò un telegramma con su scritto «Dear Christian, your dresses have such a new look». Fu così che la silhouette a corolla sarebbe passata alla storia come new look. Da quel momento, con pochi intervalli, il fiore avrebbe continuato a scandire le creazioni di Dior, dalla linea tulipano a quella mughetto, incantando presto Marlene Dietrich e Ava Gardner, e la duchessa di Windsor ed Eva Peron. Ma tra i devoti del flower power, Dior non è certo l'unico. Se per esempio Coco Chanel lesse la camelia, suo fiore feticcio, Mary Quant trasformò una margherita stilizzata nella sua griffe, mentre Roberto Capucci, che dei fiori onirici scolpiti su seta ha fatto un fil rouge del suo stile, ha confessato: prima ancora dell'arte, mia maestra è la natura, con la sua essenza eccelsa, assoluta, misteriosa.